Quinta vittoria consecutiva, ottava nelle ultime 9 partite per la Sidigas, che passa a Trento 94-83, sale a 24 punti in classifica e resta in vetta. Seconda sconfitta di fila per la Dolomiti Energia, che rimane a quota 14 in graduatoria. Ottimo l'avvio di Lunen e Rich, e più 8 per gli ospiti dopo 7 minuti, 17-24 al decimo. Gomes, Sutton e Hug guidano la reazione dei padroni di casa. Parziale di 25-11 in 8 minuti e situazione di punteggio capovolta, più 7 Trento. Avellino viaggia con il 60% dal campo e con Rich 17 punti alla pausa rientra a meno 1, 49-48 all'intervallo. Nella ripresa Forrai, Sutton e Shields permettono alla Dolomiti Energia di toccare il più 11. Scrub e Rich non ci stanno, 74-69 al trentesimo. Nella quarta frazione gli Irpini concedono 5 punti in altrettanti minuti agli avversari e impattano al 35esimo. Poi ci pensano Figlioi e Rich a completare il 25-9 Sidigas in 9 minuti, che vale il più 11. L'Aquila è costretta ad issare bandiera bianca, 60% dal campo per la Scandone contro il 45% di Trento, 33 punti per Rich con 7 su 11 da 2, 4 su 6 da 3, 7 su 7 ai liberi, 6 falli subiti e 35 di valutazione, 22 con 8 su 9 al tiro per Scrub, 18 per Figlioi, dall'altro lato 27 con 11 su 14 da 2 per Sutton.